E se quasi mi metto a cuocere tutta la carne cruda che abbiamo Si Fa quello nel frattempo Io sto guardando al buio Senza torce se c'è qualcuno Vai vai Sto sempre attento Tanto mi sto portando solo un fucile carico e nove colpi Quindi Massimo se muovi perdo il fucile E la tuta intera Radioattiva Sto avanzando con calma Però di notte non penso che si veda molta gente Anche se quello di prima ci ha ammazzato di notte C'è qualcuno nell'hangar Ha la torcia accesa Ah sarà un ruolo Penso di sì Tu vai però sempre piano Si aspetto che ci vada qualcun altro Aspetta che rispondo un attimo al telefono Aspetta che rispondo un attimo al telefono Aspetta che rispondo un attimo al telefono oh eccomi sto ancora qui immobile a guardare intorno soccorro oh mio dio ho sentito oh cazzo ho sentito dei spari sono lontani non vedo però la luce dello sparo il flash io ho sentiti sai dove dove siamo andati prima alla base no ok si sono io sto sparando sto sparando a uno è dell'ikea l'ho ucciso cazzo perché che succede sta sparando l'ho ucciso due persone e un orso ha una pistola questo che ho ammazzato 174 eravamo alleati i cavoli ha scritto ma ecco chi non risponde non risponde no non risponde non risponde se tu perché mi hai detto corri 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 mi hai spaventato cazzo allora sto andando via non scrivere niente no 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 io d'ora in poi non scrivo più niente sto facendo un giro lunghissimo e non vado neanche alla base vado di un punto e mi giro e continuo a guardare se c'è qualcuno allora tu sei vestito da talebano con i jeans blu eh esatto tu invece tutto verde bello aspetta un secondo mi sta un attimo laggando ok ecco smesso questo questo è continuo uccidilo uccidilo mi ha ucciso arrivo arrivo eh prendo una pistola e arrivo ti ha ucciso no corri corri porca troia corri corri si vai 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 corri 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 dov'è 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 è lì eh sì sì corri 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 tutta la nostra roba porca troia è morto frarei sa almeno dove abitiamo tu se sei sei tu è sulle stra shot ecco mi shed ti ha detto hard adesso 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 abbiamo anche un fucile in più minuti che prendiamo casa vicino non ha capito che perde contro di noi il problema è che adesso lui sta rossicando e questo è un problema Vai hai preso tutto No Tu prendi torniamo a casa Sì Devo lasciare un fucile a casa Che adesso ne abbiamo uno in più Offerto gentilmente Da Inox Ma comunque anche se ci ha ucciso Noi l'abbiamo riusciso Sì e lui ha perso la fine Quasi sempre tutto 3-1-X non molli Non farlo Non serve Alimenti solo il Rosic Sì Il problema è che non aveva neanche la legna Cacchio Ah c'aveva la roba in ladder Per questo non moriva Mio dio era resistentissimo L'ho colpito 8 volte Mettitela è meglio della ladder Ecco Perché lui non moriva Gli sparavo Gli sparavo Non moriva Lui non mi ha beccato solo poche volte Questo significa che c'è anche Non è una bella mira Ci ha solo sorpreso Ecco perché C'è un'amico la cosa È il rad Tutti sono avanzate C'è tipo C'è un'intera neo Bua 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 Un altro fucile Offerto gentilmente da lui Ormai è una sfida di territorio Ma lui parte il genere di vantaggio Perché è da sole Noi siamo in due E comunque l'unione fa la forza Però stai attento Perché lui adesso c'è un fucile E ci può sparare anche da lontano Il pompo non arriva più da lontano Allora il rumore era di una pistola Fateci la team Ah si Eh Però il team è solo per il Cosa di metallo Andiamo a vedere se c'è qualcosa All'hunger Andiamo Tanto Ormai Sempre separati Cioè non separati Sempre uno più avanti Uno più dietro G Se ti vado a vedere un attimo Allora c'è qualcosa Con il fucile o pompo Può anche sparare senza mirare G Che bello Ora c'è un'armatura più potente Figo Non lo so Non è la più potente Oh oh C'è qualcuno che spara Come ho? È là Avanti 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 Vieni su Vieni su all'hangar Oh ti vedo Sei tu? Ti sto indietro Vedete che sta correndo adesso? Ho sentito il cienudo C'è uno che aveva la pistola qui Aspetta è qui L'hai ucciso Ah No Qualcuno l'ha ucciso Aspetta occhio Allora Non è uguale la sua roba Stava sanguinando Oh Oh Chi hai uccidilo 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 Madonna Che è grande Che succede? L'ho ucciso anche l'altro Oddio Aspetta Io vengo nudo così Prendi tutta la roba per terra Sei un mito Si Ha tanta legna Era lì nascosto Lo stronzo Con la pistoletta Allora Ma quello lì mi ha beccato in testa Mi ha tirato due colpi Due Si Stato furbo Che sono stato dubito Apposta di guardarmi Sono buttato subito sugli zaini Corro Eh corri Ha tanto leather Prendi tutto Ha un hand cannon E una pistola Sbrigati Ogni tanto guarda Alza lo sguardo Io sto venendo senza niente Si Tu prendi cose più importanti Poi arrivo e prendi tutte le schifezze Si Non voglio lasciarli manco un abbrifo Quell'altro stronzo era venuto lì a rubare tutto e l'ho ucciso E veniva venuto a rubarti la tua roba E' quello nudo qua che abbiamo visto e non l'abbiamo ucciso Preso tutto Ho tutto io Tutto tutto Ok Dove sta arrivando eh Si Aspetta no Ah no no c'è un altro C'è un bel po' di roba Vieni qua che devi prendergli la roba Io non sono pieno Se mi vedi vieni da me Alla destra dell'hangar In un albero Oh ecco ti vi sono io Sono io Dove sei? Io di te Qui prendi questa roba tutta prendila Hai visto quanta bella roba Buono buono Di legna ne ho 23 ne ho Qui 75 Cibo Pipe shotgun Treiettili Precce Cibo Pint Questo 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 Piccone glielo lascio Sì basta ne abbiamo fin troppi Guardavo tutto? Guardavo anche lì Andiamo andiamo No l'ho già visto Andiamo andiamo Fidati ascolta mi fidati Ok Sì sì fidati fidati tutto Ci sono rimasti solo qualche medici Non ho niente E da lontano non pensa che sono io perché Dice questo qua che fa Viene senza niente Ma quello con la p... Il problema che non vedo mai chi è come si chiama Quella con la pistola non hai visto come si chiama Era 3x perché ti ricordi Prima c'è venuta sparare con il silenziatore Vedi se ha il silenziatore la pistola Se no è lui C'ha il silenziatore Sì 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 C'ha due cose la pistola Forse c'ha anche il mirino Anzi Ma vieni qua Possiamo andare tranquilli Tanto anche se ci... Vieni qua vieni qua No no te la butto subito Così Hai qualcosa per Aiutarmi Quindi tanti proiettili c'ha Sì Uh vedo qualcuno lontano Sta arrivando Eccolo eccolo Occhio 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 E' armato è armato Eccolo vieni qua Vai dietro un albero Aspetta Ok mi sono messo l'armatura Non è lui No no non sparare Non sparare non è lui Corriamo Corriamo No però vedi dove Andiamo Devo ucciderlo Ok vai Tu copri Aspendo io Legna Materiale L'ho fatto per il bene della nostra base Ho fatto benissimo Ci vedevo Seguimi un attimo Alla giù ci sta una cosa di legno Dai Ho controllato se c'erano delle No ho controllato se c'erano delle risorse di legno Ti sei già dimenticato cosa dobbiamo fare Vieni che c'è un survivor Ah hai ragione C'è un survivor nudo Se hai il PR non ammazzarlo Però c'è l'accetta questo secondo me Se c'è l'accetta lo ammazzo Aspetta guarda Voglio vedere il suo nome Voglio vedere Oh là là Ce n'è uno vestito L'orso sta inseguendo quello vestito L'orso sta inseguendo quello vestito Vieni vieni che lo ammazziamo Non vedo un cazzo Tutto a buio Cazzo Non ho la torcia Oh lo vedo Ho ucciso 29 di legna Ledger Cazzo mi hai spaventato Aspetta ci penso io T'ho preso Cazzo Mangia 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 No no La vita Hai mangiato Ho preso la vita Ho preso il sito Ottimo Mettiamoci dentro quella cazza Dove l'hai ucciso Perché? Perché è buio Io non vorrei rischiare troppo Ci vedo una zee Una stega Non hai le torce? No adesso me la graffo A sto punto dai Aspetta aumenta la luminosità del monitor Ce la fai? Al massimo ce l'ho Oddio però così diventa il ciego Vabbè adesso ci vedi un po' Sì sono abbastanza Ok vi riesci a seguire Aspetta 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 3 2 1 Ok ho fatto Andiamo un attimo Ho 29 di legno Ok Vai la spengo Vai Ti vedo ma non ve l'ho visto Si segnami Spegni O la giù c'è una torcia ho visto Ma lontano Dove? La c'è La spenta Eccola Ok Sta avvicinando Cazzo L'hai visto? No Ok lo vedo È di un clan Ucciso Uh 166 di legna 166 45 di masso Di sassi Ha un arco Ok allora possiamo tornare a casa Abbiamo poi completato l'obiettivo Subito Via Debito Incontriamo la se ci dividiamo Dai Sì No devo guardare le spalle se c'è qualcuno Ah è vero Sta venendo C'è l'alba Quindi Poi non c'è nessuno Esci Ok arrivo Allora Facciamo la porta Ce n'è solo Andiamo Meglio meglio Io sto qui Per adesso il moltissimo si è rassegnato Per fortuna Io sto qui Accampato No Non ho sbagliato Vabbè fa niente Io ce ne servivano 4 di pali Vabbè due tanto Cacchio Eh no però tu ne avevi due Ah no Ah li avevi già messi con i mezzi Eh sì sì vabbè niente Allora vediamo un attimo Tre porte Tre doorway C'è uno È lui L'ho ucciso Anche i flare Visiting cloth Wow ma ci lascia stare questo È fissato Pensa quando torna Però L'M4 Sai quanto danno mi ha fatto Sono arrivato a 16 di punti di vita In bleeding Aveva l'M4? Sì Mi ha sparato a raffica Mi ha quasi ucciso Sì Sì Curati subito assolutamente Già fatto già fatto Quanto sono C'ho adesso anche Oh l'M4 c'ha il laser Mio dio Bella Io ho fatto qualcosa Però non riusciamo a fare il piano Merda Ah sì? Eh vabbè Vabbè No abbiamo messo tre porte Ci manca Come pensare Due Tetti E tre muri Due dici e tre muri Aspetta Quelle due porte di metallo Le puoi mettere? Sì sì Mettile Mettile Poi non riesci a mettere due soffitti Così non si vede almeno Che dietro è bucato Non c'ho proprio niente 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 Eh ok Quindi do zero legno Questo qua non aveva niente Ora uso l'M4 Perché l'M4 ho visto che fa più danno Cioè perché Spara più veloce Mi ha quasi ucciso veramente Infatti Ti dicevo ma quanti sono Tu mi hai spaventato Pensavo che venisse altra gente dietro di me Invece ti ripreghi a lui Stringissimo Stringissimo È vero? Ha tenuto premuto il tasto È venuto con tanti proiettini a 76 Stringissimo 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 Stringissimo